Allora, è con noi Luca Azzano Cantarutti, è venuto per presentare il suo credo degli indipendentisti veneti che si sono finalmente uniti. Sono 7 movimenti e sono 3.000 militanti. A che punto è il referendum? Beh, intanto Noi Veneto Indipendente si presenta sia come movimento che finalmente ha riunito tanti indipendentisti che da anni si battono per questo obiettivo. Dobbiamo dire che il primo obiettivo è stato raggiunto, ma è un obiettivo intermedio, quello di indire una legge che vuole celebrare il referendum. Vuoi che il Veneto diventi una repubblica indipendente e sovrana? Sì o no? Questo obiettivo è stato raggiunto, adesso si tratta di raccogliere i fondi per poter celebrare questo referendum che non deve avere costi per la collettività ma fondato su basi volontarie, dopodiché una volta raccolti i fondi si celebrerà il referendum. Ecco, in questo momento però c'è un ostacolo a Roma. Il governo Renzi ha cercato di porre un ostacolo, vuole impedire che i veneti possano esprimersi, ripeto, non vuole impedire che i veneti dichiarino l'indipendenza, vuole addirittura impedire che noi possiamo, quando anche solo, votare per decidere del nostro destino. Ha impugnato la legge davanti alla Corte Costituzionale, naturalmente il Veneto si difenderà per difendere la legittimità di questa legge referendaria e, se necessario, questa difesa verrà portata anche davanti alla Corte Internazionale di Giustizia. Vabbè, questa è la situazione in questo momento riguardo al referendum, però c'è molto altro da dire su questo movimento. Seguiteci anche nei prossimi giorni che vi racconteremo qualcosa di più.